Buonasera a tutti, pure quest'anno è arrivato San D'Antonio, un po' vecchiarella perché l'età passa per tutti. Ecco, io non porto niente, un organetto per fare l'allegria, un bastone per appoggiarlo, un porcello, le corne della capra, la campanella, oi fermate, la sinella, non da capra e sopra c'è il gallo perché a quei tempi l'orologio non c'era, c'era il gallo la mattina quando si andava a lavorare in campagna e rispondeva un altro gallo dall'altra campagna, l'altro ancora più solto nelle case, più pieno perché era lontano e ricominciava sempre lui, il capo, e si andava in campagna con la fette di pane, quello per prendere ove, un fiasco di vino e si tornava la sera, si metteva insieme al focolare, ti faceva una da salsicci e non da bicchiere di vino e stava insieme alla moglie, insieme ai genitori, ai vecchietti di una volta con il bastone, questa è la vera vita, l'anno scorso, due anni fa c'era la pandemia, l'anno scorso la guerra, quest'anno di nuovo la guerra, è un casino, non si capisce più niente, e allora portiamo l'allegria nelle case, andiamo a cantare come si faceva una volta in campagna, nelle case, tra i vicini, si portava le cestine, si metteva un uccelletto, si metteva il formaggio, la salsiccia, il cappellone, si metteva le nocelle, e si metteva una fiasca di vino bianca e rossa, si beveva e si faceva l'allegria e si sedeva sopra il mattone, manca solo sei sul mattone, come sta? Questa è la bella vita, gioventù, portate l'allegria, anche voi divertitevi, non state vicino ai telefoni, via, divertite, prendete le vostre ragazze, andate a suonare gli organetti, qualsiasi strumenti, non vi dovete vergognare, perché vergognare è chi ruba, è chi fa del male al prossimo, quella è la vergogna. E allora, pure quest'anno, io canto San D'Antonio, a tutti voi, come viene bene, l'importanza è che suoniamo e ci divertiamo, l'importanza è che portiamo l'allegria nelle case. Bim don da, arriva San D'Antonio. Bim don da, arriva San D'Antonio, buona silla, buona gente, che dormite allegramente, Bim don da, arriva San D'Antonio, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla. Bim don da, arriva San D'Antonio, buona silla, buona silla, buona silla. Bim don da, arriva San D'Antonio, buona silla, buona silla, buona silla. Bim don da, arriva San D'Antonio, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla. Bim don da, arriva San D'Antonio, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla. Bim don da, arriva San D'Antonio, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla, buona silla. A voi tutti, buona sera e buonanotte. Quando andate a letto, fate una carezza a vostri figli e date anche un bacetto ai vostri genitori anziani perché una volta giri per tutti, tutti quanti andrete lì, tutti quanti. Io vi seguo dopo. A voi tutti, un bacione a San Antonio, padre, figlio e spirito sano. Divertiamoci ragazzi, allegria, viva la musica!